Preferisco le poesie con le rime, preferisco le poesie con i versi, preferisco i miei poeti preferiti, che poi sono sempre gli stessi. Preferisco non darmi divieti e soltanto permessi se solo potessi. Preferisco la danza al cammino, preferisco l'erba del vicino, preferisco a tutti i baci che ho dato quello che dovrò ancora dare. Preferisco il rumore del procrastinare, preferisco Gianni Rodari, gli anni pari, sentire il vento, sbagliare un accento, la vertigine del firmamento. Preferisco quando sono contento per avere scritto una nuova poesia, preferisco i giorni in cui credo davvero che esista la meritocrazia, prima di ricordarmi che pure questa è un maledetto privilegio di classe. Preferisco alzare il volume, provare ad andare a sfondare le casse. Preferisco le poesie italiane quando sono cover di poesie polacche. Preferisco essere libero senza un soldo nelle tasche. No, non è vero, preferisco i soldi, è per questo che faccio il poeta, per vivere nel lusso sfrenato con ventagli d'oro e vestaglie di seta. Io preferisco l'innovazione, no, non è vero, la tradizione. Preferisco la libera interpretazione personale, non è vero, la traduzione letterale. Io preferisco la libertà alla coerenza, il fare con, al fare a meno, al fare senza. Io preferisco i poeti famosi prima che fossero poeti famosi, che un giorno diremo un giorno li abbiamo visti in quei locali famosi, ai tempi in cui si poteva stare ancora seduti vicini. Preferisco le poesie gridate in piazza, appese sui muri, lette stese sopra i San Pietrini. Io preferisco chi si crede Pasolini a Pasolini, preferisco Petrolini a Pasolini, preferisco chi non sa chi è Petrolini a Petrolini, preferisco i Sassolini ai San Pietrini. E lo so, parlo sporco, parlo a strappi, non ho mai imparato la dizione, io scrivo solo poesie su poesie sperando che una diventi una canzone. E lo so, parlo sporco, parla sprazzi, non ho mai imparato la lezione, non ho mai passato una preselezione, non mi sono mai iscritto a un concorso perché non so neanche un concorso di cosa. Scrivo solo poesie su poesie sperando che una diventi qualcosa. E lo so, parla a cazzo di cane, chi non segue può avere il rimborso del biglietto e tornarsene a casa incazzato dicendo però non me l'avevano detto, andare a letto. Ma domani davanti al computer, alla decima ora di lavoro scazzato, quando il tempo va lento come il caricamento di un sito al momento sbagliato, e uno ha il timore di avere sbagliato qualcosa in questa vita delirio, che è la vita che tutti viviamo, alzerà lo sguardo al cielo in fiamme fuori dal settimo piano, e si ricorderà una parola, detta male, detta storta, detta a cazzo di cane, si ricorderà di questa poesia, che sarà la sua preferita, per alcune settimane.